Confartigianato Imprese Belluno si tinge di rosa, quartier generale i padiglioni della Fiera di Longarone per un evento dedicato alle giovani generazioni chiamato Fai un giro di maestria. Questa mattina il taglio del nastro della 2 giorni di laboratori rivolti ai ragazzi dai 7 ai 14 anni, organizzati in concomitanza con la partenza della tappa del Giro d'Italia. Per insegnare loro che la creatività e la manualità possono far parte della vita quotidiana. Ci saranno laboratori di argilla, di lavorazione del legno, di sartoria, di videomaker, c'è poi il gelato immancabile. E poi tutte le arti che sono proprie dei maestri dell'artigianato a tu per tu con gli alunni delle scuole di Longarone e di Ponte nelle Alpi, per mettere a disposizione tempo e competenze per mostrare loro in maniera giocosa una professione che rappresenta il futuro. Varie forme di artigianalità che spesso purtroppo i bambini non hanno modo di conoscere nella vita quotidiana. Purtroppo i nostri ragazzi non hanno contatto con questi lavori solitamente. Per questo noi sviluppiamo queste attività nelle scuole e anche in questi eventi come il Giro d'Italia, che richiama molta attenzione. Un progetto sviluppato in collaborazione con la Camera di Commercio e la Regione Veneto, che ha riconosciuto la figura del maestro artigiano con un percorso ad hoc. Un approccio al futuro molto importante. Ricordiamoci che gli artigiani sul territorio sono le prime sentinelle della sostenibilità del nostro territorio.